Di pallone. Ma guardalo, Pablo Schwenzis. Ti sei fatto 4 anni per detenzione di stupefacenti. Sparisci dalle palle, stronzo! Sta tranquillo, vogliamo solo fare 4 chiacchiere. SGRPD, ciuccia cazzo. Sei nella merda, Finocco. Io e il mio compare George qui. Vogliamo solo farti qualche domanda, vero George? Sì. Sbirri del cazzo. Non avete niente. Sono pulito ora. Che cazzo volete? Hai l'età giusta per finire sulla sedia elettrica, pezzo di merda. Ora chiudi quel cesso di bocca. Qui le domande le faccio io. Dimmi un po', stronzo. Cosa mi sai dire sulla storia di Tony Fregna? Sappiamo che ci sei in mezzo perché hai trasportato per 2 estati 10 casse di vodka tagliate con solfato di rame. Ma che cazzo stai dicendo? Io sono pulito. Voglio quei cazzo di nomi, Finocchio. Chi ha ordinato quelle cazzo di casse? Non lo so. Non conosco nessun Tony Fregna. E poi, se lo vuoi sapere, non so guidare. Ehi, stronzetto! Cosa cazzo pensi di fare? Ci prendi per il culo? Basta, pelo di merda! Voglio! Fatti vedere questa cosa! E tu che cazzo hai da guardare, stronzo? Tornatene a casa, figlio di puttana! Portami da loro, figlio di puttana. O giuro su Dio che quel mio amico ti farà cagare sangue ogni volta che avrai un'erezione. Ok, ok. Vi porterò da Tony Fregna. Non ci posso andare congiato così. Amico, puoi sempre dire che sei caduto dalle scale. Yo! Allora, stronzetto, parlaci un po' di questo cazzone che si fa chiamare Tony Fregna. Non lo conosco tanto bene. So solo che è un pazzo assassino. Ci ho fatto affari solo una volta. Lo chiamavano Fregna solo perché da piccolo era ricoperto di peli in faccia. Di più non so dirti. Allora, dovrei organizzarmi un bel incontro con questo faccia di cazzo. Hai capito? Non ho sentito. Apri lo sportello, George. Pezzo di merda! Pezzo di merda, allora! Ok. Mi hai convinto. Bella topaia del cazzo! Ma dove cazzo ci hai portato? È dietro con la porta, la raffineria. Ah, bene. Tu ora, bello, non ci servi più a un cazzo. Di loro? Andiamo, Giorgio.
La tua madre ispanica del cazzo non l'ha insegnata la buona maniera. Scusami, schizofrenia, scusami. Scusami. Scusa. Ricordati, non chiamarmi mai più Tony Frank. L'ultimo che l'ha fatto, gli ho tagliato la lingua. È vero, Dimitri? Ecco, fagli entrare. Motherfucking day is a job, nigga. You gotta handle your business, cause if you don't, the motherfucking cap gon' get peeled back. And that ain't no bullshit. If you wanna test your nigga, bring it on, nigga, you know what I'm saying? Throw your motherfucking set up in the air. Let me take you to the dark side of the moon. Tell mama that you won't be coming home anytime soon. Cause I got you under my thumb, nigga. But set you claiming, better be the same. Salve, stronzetti. E tu toglimi quel cazzo di cannone di dosso, hai capito? Hola, cabron! Io te mato! Hola, Spiros! Sono limpido come il culo del nino! Toro della casa, figlio di puttana! Ragazzi, è questo il modo di accogliere i nostri ospiti? Abbassate le armi. Allora, Tony Fregna! Tony Fregna! Nessuno può chiamarmi Tony Fregna! Missione compiuta, George! Ehi, tequila? Sale e limone! Ok, amico! Agente McNamara, agente Fisher. Ma guarda un po', gli affari interni ci fanno vista. Jack, tu lo sai, sei uno dei miei agenti migliori. Ma da quando è morta tua moglie, sei cambiato troppo. Sei diventato un psicopatico. Ehi, stronzi, andateci piano con le parole. Che si fottano, George. Sì. Alla tua compagna. Abbiamo capito, non ci servite più. Cazzo, ma è proprio lì. Ehi, avete fatti fuori quei due spiriti?